diciamolo chiaramente, più petizione si può più di questa in video e questa. Infatti, ma l'evidenza! L'evidenza di queste cose che fa risuscitare la vista a un cieco! Ecco, guardi! Guardi le canne come stanno crescendo! Per l'acqua potabile che pagheranno gli utenti che ce la metteranno nelle bollette. E qualcuno dovrà pagare questa bevanda. No! Idrica. No! Solamente che si ristagna e guardi cosa succede. Questa abbiamo detto acqua potabile. Sì, sì, no, ma è qua, guardi. È qua, guardi, è qua, guardi dove scende l'acqua. Sono cresciute anche le canne. Pieno di melma, guardi. No, facci le foto, guardi l'acqua come stagnata, guardi. Questo l'ho fatto io dopo che sono caduta. Dimenticati, ma non per pagare le tasse, perché l'aria deve pagare a noi che ci stiamo vivendo e tutti i lavori che abbiamo fatto, perché quando si tassano le fogne, siamo noi che paghiamo, perché c'è una ragazza che qua su ha pagato l'autospurgo di spese sue, ma guardi, adesso l'acqua è bassa, ma lei si immagini quando piove, non possiamo attraversare, arrivare al portone, ci sono persone disabili. E qui ci abitano delle persone. Sì, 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 ci abitano delle persone, glielo indico io. Guardi, attenzione, questa signora abita lì e non sa dove passare. Signora, dove passa? Cosa vuole un motoscafo? Glielo dica al sindaco! Si è dimenticato che ci sono anime che qua ci vivono! E paghiamo gli affitti! Io ci abito dal 96, non devo un mese di affitto! E come me, tanti altri! Si è dimenticato il comune che abitiamo qui! Ma non si dimentica per le tasse o per i voti. Guarda tutta la merda che c'è. Io abito qua su guai. Non mi posso affacciare dall'odore della melma, moscerini, moscovi. Guardi lo scempio che c'è.